capito sta già arrivando siamo qua siamo qua almeno la barella per portarci via scusa oh cazzo parte l'ultimo è un bastardo per ultimo te no micchi non farò salire oh cazzo peccato mago facci facci sognare dopo mi piace quella radice qua che non va bene che cazzo apro qua che sono tutte le piante e c'è la pianta questa andrebbe tagliata via questa minchiarella se è cattiva no posso andare dritto se vuoi tanto non ce la fai neanche dritto dai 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 oh no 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Allora il vito portato alla sega o la usiamo qua e togliamo ste due piante del cavolo così ce le togliamo No no vieni vieni di qua diritto eh Vieni lassù diritto si Noi ti andrà su di lì è impossibile Vai Dai dai così la tagliamo Sia questa ma anche quella lì secondo me Se tagliamo via il primo pezzo anche perché così lo mettiamo giù di traverso qua che rompe le balle No andrà su è impossibile È vero a me Cioè deve avere il culo ma è impossibile Eh ma non No sai cos'è Spampi che se togliamo quelle due qua può essere Prendi la rincorsa Questa qua si riesce a fare Questa qua no No devi prendere la rincorsa È perché ci sono le piante Tagliamo c'è la motosega C'è la motosega tagliamo Qua mi sa che è fattibile